del mantello del cane di Mannara o mastino siciliano. Il pelo del cane di Mannara è di due varietà: riccio largo e riccio stretto. Mantello. Pelo di copertura semilungo con ricci stretti o ben ondulato, ben duro al tatto, folto e compatto, con presenza di sottopelo, non deve lasciare intravedere la pelle, è corto su cranio e muso. Leggermente più lungo sugli orecchi, senza formare frange. Sugli arti è corto, ma è tollerata una leggerissima frangiatura. Sulla coda è folto e ricco ed, a volte, può formare una leggera frangia al suo margine inferiore mantenendone sempre l'ondulazione presenti, soprattutto nel maschio adulto e nella criniera. Colore. Nero, fulvo dal crema al mogano, fegato chiaro grigio tigrato e blu, tutti più o meno puri. I colori di cui sopra possono avere bianco, più o meno esteso. Nel caso il bianco sia presente è preferita la distribuzione denominata a monaca, macchie bianche su muso con lista, gola, petto, collo, calzini e punta della coda. Non è ricercata la simmetria del colore. Il bianco non deve mai predominare. In tutti i colori precedenti possono essere presenti alcune tenui focature sopra gli occhi. Denominato quattrocchi. Al muso, guance, petto e arti. Caratteristico della razza è